Maria ha deciso e ha detto sì a un messaggero mandato da Dio, e un figlio avrà, e Giuseppe lo saprà, piano piano accetterà che questo figlio non è solo suo, è solo di Maria. Il bambino crescerà sotto gli occhi di Maria, e Giuseppe educherà le sue mani all'onestà. Maria, quante belle ti aspettano ancora. Maria, non lontano da qui, forse non ti aspettavi un addio così violento, forse tu non sapevi l'odio umano cos'è. Oggi il volto di Maria l'ha scolpito un uomo che ha lavorato per mano di lei a vendite presso un'isola dell'est che più tardi lascerà per approdare ad una città, l'antica Trepanum, destinata ancor più a nord. Sceglie di restare lì, una presenza voluta da Dio e da Maria. Maria, quante labbra ti baciano ancora. Maria, a piedi scalzi da te, se il tuo popolo dorme, tu lo copri con il tuo manto, e se il tuo popolo è sveglio, l'aiuti a camminare. Maria, quante labbra ti baciano ancora. Maria, a piedi scalzi da te, quando Trapani dorme, tu la copri con il tuo manto, e quando Trapani è sveglia, l'aiuti a camminare. Grazie.